Cari amici e carissime amiche di YouTube e di tutti i social, un caro saluto da Vincent Lyonath, lampi del pensiero, libero e quotidiano. Mi raccomando, like a questa bella canzone scritta una settimana fa. Spero che sia di vostro gradimento. Action! Si spalancano le nuvole all'arrivo delle acuile in un cielo pienamente legale, desideroso di un brivido immortale, cuori arditi, animi indomiti, tra i vulcani più ardenti, legionari ridenti. Tembra d'acciaio, il coraggio re frattario, banchieri nemici, flebili voci. Si spalancano le nuvole all'arrivo delle acuile in un sole brillantemente speciale, voglioso di un sogno immortale. Grandi combattenti, gloriosamenti, tra i terreni più frementi, legionari ridenti. Le dame attendono la soave mano, la vera salvezza, giocare nella bellezza. Onore a voi, legionari eroi, come divinità, conquistata la culla dell'eternità. Nemici sconfitti, morti, i sogni distorti, incubi appassiti, seppelliti o dissolti. Si spalancano le nuvole all'arrivo delle acuile in un sole brillantemente speciale, desideroso di un bacio immortale. Si spalancano le nuvole, festeggiano le acuile, regalità e immortalità, le anime libere, fire ed eroiche.